Benvenuto nelle conversazioni di pratica in italiano. Preparati a esercitare il tuo italiano e a diventare più fluente. I sottotitoli sono disponibili attivati dalle impostazioni. Il link al PDF è in descrizione. Metti like e iscriviti. Scrivi nei commenti l'argomento che vuoi vedere e premi il pulsante hype per dare più visibilità al video. Iniziamo. Ciao Tom, come stai oggi? Ciao Luci, sto bene, grazie. E tu? Anche io sto bene. Oggi voglio parlare dei ricordi d'infanzia. Hai un giocattolo speciale della tua infanzia che ricordi? Sì, ce l'ho. Avevo un giocattolo molto speciale quando ero bambino. Era un piccolo orsetto di peluche. Si chiamava Teddy. Teddy è un nome carino. Puoi dirmi di più su Teddy? Certo, Teddy era un orsetto marrone morbido con un grande sorriso. Era alto circa 30 centimetri. L'ho ricevuto per il mio quinto compleanno da mia nonna. Sembra un regalo meraviglioso. Cosa ti piaceva di più di Teddy? Amavo che Teddy fosse molto morbido e coccoloso. Lo portavo ovunque con me. Dormivo con lui ogni notte. Questo è così dolce. Giocavi con Teddy in un modo speciale? Sì, lo facevo. Fingevamo che Teddy fosse il mio migliore amico. Insieme vivevamo molte avventure nella mia immaginazione. Lo portavo al parco, in spiaggia e persino al supermercato. È incredibile come i giocattoli possano far parte delle nostre avventure. Hai avuto momenti speciali con Teddy? Ricordo un giorno di pioggia in cui mi sentivo un po' triste. Ero seduto vicino alla finestra e parlavo con Teddy. Gli raccontavo i miei sentimenti e questo mi faceva stare meglio. Teddy ascoltava sempre e non mi giudicava mai. Questo è molto commovente. È bello avere un giocattolo che sembra un amico. Sì, Teddy era più di un semplice giocattolo. Era il mio compagno. Ricordo anche di aver creato un lettino per lui con una scatola di scarpe. Lo mettevo a dormire e gli dicevo buonanotte ogni sera. È così creativo. Hai portato Teddy con te quando sei andato in viaggio con la famiglia? Assolutamente. Teddy veniva con me in ogni viaggio. L'ho portato a casa di mia nonna, in campeggio e persino in un lungo viaggio in macchina verso le montagne. Era il mio compagno di viaggio. Posso immaginare quanto fossi felice ad avere Teddy con te. Hai mai perso Teddy? Una volta ho perso Teddy al parco. Ero molto spaventato e ho pianto un po'. Mia madre mi ha aiutato a cercarlo. Dopo un'ora abbiamo trovato Teddy sotto una panchina. Ero così sollevato. Deve essere stato un momento molto stressante. Sono contenta che tu l'abbia trovato. Sì, è stata una grande liberazione. Dopo quel giorno ho imparato a fare più attenzione ai miei giocattoli. Teddy si è anche un po' sporcato per tutte le nostre avventure. Mia madre lo ha lavato molte volte e lui è sempre tornato pulito e morbido. È bello che tua madre ti abbia aiutato a prenderti cura di lui. Hai avuto altri giocattoli che ti sono stati speciali? Avevo molti giocattoli, ma nessuno era speciale come Teddy. Avevo automobili, bambole e mattoncini, ma Teddy era il mio migliore amico. Capisco. A volte un giocattolo è molto speciale a causa dei ricordi che abbiamo con esso. Esattamente. Anche adesso, molti anni dopo, ricordo ancora tutto il divertimento che ho avuto con Teddy. Mi ricorda la mia felice infanzia. Questo è un bel ricordo. Hai ancora Teddy oggi? Sì, ce l'ho. Tengo Teddy in una scatola speciale nella mia stanza. A volte lo tiro fuori e lo guardo. Mi fa sorridere. È così adorabile. È bello mantenere vive le memorie di infanzia. Sono d'accordo. Teddy fa parte del mio passato e avrà sempre un posto speciale nel mio cuore.
Anche io la penso allo stesso modo riguardo ai miei giocattoli d'infanzia. Avevo una piccola bambola di nome Bella. Bella non era molto grande, ma era molto importante per me. Bella sembra dolce. Cosa ti piaceva di lei? Bella indossava un vestito rosa e un piccolo cappello. Aveva capelli morbidi e un viso sorridente. Ho ricevuto Bella per il mio quarto compleanno da mia zia. È un bel regalo. Cosa facevi con Bella? Giocavo con Bella tutti i giorni. Fingevamo che fosse mia figlia. Le ho fatto una piccola casa usando una scatola di cartone. Le ho persino dato un nome e un compleanno. È molto fantasioso. Portavi Bella con te quando uscivi. Sì, la portavo al parco, a casa di un'amica e a volte anche al supermercato. Le parlavo e le raccontavo della mia giornata. È incredibile come i giocattoli possano aiutarci a esprimere i nostri sentimenti. Sì, giocare con Bella mi faceva sentire felice e creativa. Ricordo che una volta ho fatto un tè con Bella. Ho usato una piccola tazza e un piattino della mia cucina giocattolo. Un tè sembra divertente. Hai invitato altri giocattoli. Sì, ho invitato le mie altre bambole e perfino alcuni peluche. Ci siamo seduti tutti a un tavolino e abbiamo finto di bere tè. Deve essere stata una giornata molto felice. Lo è stata. Ricordo anche che mi prendevo cura di Bella. Le pettinavo i capelli e mi assicuravo che il suo vestito fosse pulito. A volte cucivo anche un piccolo bottone sul suo vestito quando si staccava. Questo è molto premuroso. Hai mai perso Bella come ho perso Teddy? No, non ho mai perso Bella, ma una volta l'ho lasciata cadere e le si è staccato un braccio. Ero molto triste, ma mia madre mi ha aiutato a sistemarla. Abbiamo riattaccato il suo braccio e mi sono sentita così sollevata. Capisco quel sentimento. I nostri giocattoli sono come amici, ed è difficile quando succede qualcosa a loro. Sì, esattamente. Anche se Bella è un giocattolo, significa molto per me. Ce l'ho ancora in un posto speciale nella mia stanza. È meraviglioso. È bello mantenere vive le nostre memorie d'infanzia. Giochi con qualche giocattolo ora che sei adulta. Non proprio. Non gioco con i giocattoli come facevo da bambina, ma a volte guardo Bella e ricordo i bei momenti. Mi sento allo stesso modo. Non gioco più con Teddy, ma mi piace ricordare tutte le avventure che abbiamo vissuto. È interessante come i giocattoli possano far parte della nostra crescita. Ci aiutano a imparare, giocare e persino esprimere le nostre emozioni. Sì, i giocattoli sono molto importanti nell'infanzia. Rendono le nostre giornate divertenti e ci aiutano a usare la nostra immaginazione. Sono molto felice che entrambi abbiamo avuto giocattoli speciali. Teddy e Bella faranno sempre parte dei nostri ricordi. Sono d'accordo. Adoro parlare di Teddy e di tutto il divertimento che abbiamo avuto insieme. Mi fa sorridere. Anche a me. Adoro condividere i miei ricordi di Bella. Mi ricorda un periodo felice della mia vita. Forse un giorno possiamo mostrare i nostri giocattoli ai nostri figli e raccontare loro le nostre storie. È un'ottima idea. Mi piacerebbe raccontare ai miei futuri figli di Bella e di come abbiamo fatto tee avventure. E io mi piacerebbe mostrare Teddy ai miei bambini e raccontare loro dei nostri viaggi al parco e del giorno di pioggia in cui l'ho ritrovato. I nostri giocattoli sono come piccole macchine del tempo. Ci aiutano a tornare a un tempo felice. Sì, lo sono.
Sono molto grato per Teddy e per tutti i ricordi. Ho imparato molto giocando con lui. La penso allo stesso modo riguardo a Bella. Mi ha insegnato a essere creativa e premurosa. È incredibile come un semplice giocattolo possa avere un grande impatto sulle nostre vite. Concordo, Teddy e Bella sono più che semplici giocattoli. Fanno parte delle nostre storie di infanzia. Grazie, Lucy, per aver condiviso i tuoi ricordi su Bella. Mi è piaciuto molto parlare dei nostri giocattoli speciali. Grazie, Tom, per aver condiviso la tua storia su Teddy. È stato molto bello ricordare le nostre felici infanzie. Spero che possiamo parlare ancora delle nostre memorie di infanzia in futuro. Sì, mi piacerebbe. È sempre divertente condividere storie e ricordare i bei momenti. Mi sento molto felice dopo aver parlato di Teddy. Mi fa sorridere ricordare tutte le nostre avventure. Anche io mi sento allo stesso modo riguardo a Bella. Parlare di lei mi ricorda la mia creatività e i giorni felici. Forse un giorno possiamo persino visitare il parco insieme e portare i nostri giocattoli. È una bella idea. Sarebbe divertente fare un picnic con Teddy e Bella. Sì, possiamo sederci sull'erba, mangiare qualche snack e raccontare storie ai nostri giocattoli. Non vedo l'ora che arrivi quel giorno. Grazie ancora per questa meravigliosa conversazione, Tom. Grazie a te, Lucy. È stato molto bello parlare dei nostri giocattoli speciali e condividere i nostri ricordi. Ottimo lavoro! Vuoi esercitarti con l'italiano e diventare più fluente? Iscriviti e attiva la campanella delle notifiche così non perderai nessuna delle nostre conversazioni gratuite in italiano. Ci vediamo nel prossimo video.